Ciao, buon inizio di novembre, anche se novembre sappiamo che non inizia nel migliore dei modi per le date, per le ricorrenze. Io avevo detto ieri di non presenziare in alcun modo sui social in questi giorni. Perché per chi conosce questo canale, per chi mi conosce, per chi sa la mia storia, sa che in questi giorni sono un po' così triste per la mancanza, un po' diciamo che divento sempre più consapevole della mancanza che c'è nella mia vita, ovvero la mancanza di mia figlia. Io oggi, dopo che comunque sono tornata dal luogo sacro dove lei è riposta, sono stata con Brian, e mi è caduto l'occhio, l'occhio scusatemi, sul, sul libro, nella libreria, sono andata, stavo sbirciando, passando, e ho trovato questo libro, non lo so se lo riconoscete, lui è Totò, Antonio De Curtis, e il libro si intitola proprio Alivella. Alivella è uno strumento per muratori, per fissare le altezze, ecco, le misure, per costruire muri. E per chi non conosce questa poesia, perché questa è una poesia, dedicata proprio al 2 novembre, lui parla proprio della morte, cosa significa la morte, per i ricchi e per i poveri. Ve la leggo. Io non taglierò questo, questo video come al solito, se ci sarà qualche errore scusatemi, mi intravedete nello specchio, non mi voglio far vedere perché c'è una faccia, non è che c'è una faccia, come dire, non mi voglio far vedere perché non sono truccata, ma non ho la faccia che ho di solito, ecco, non... Come vi devo dire, a parte che sono stanca, che ho finito alle 3 del mattino di lavorare, sono andata a dormire solo alle 4 e alle 6 e mezza, già stavo in giro per andare al cimitero, perché per risparmiare tempo, per prendere i pullman, mi sono fatta accompagnare io e Maria da mio padre al cimitero, prima che andasse a lavorare, siccome mio padre inizia molto presto, ci siamo dovute alzare molto presto anche io e Maria. Infatti adesso finisco questo video e vado a mettermi a letto con Brian per dormire almeno un'oretta prima di rimontare al bar alle 4. Allora, la poesia si chiama A livello. Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare questa criança, ognuno ha da fare questo pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno, di questa triste e messa ricorrenza, anche io ci vado, e con fiori adorno il loculo, marmoreo e zivicenza. Stanno mi è capitato l'avventura, dopo di aver compiuto il triste omaggio, marron, si ci penso che paura, ma poi faccio il tuo animo e il coraggio. Ufatechist, statevi a sentire. Si avvicinava l'orraio sur, io, tomo tomo, stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del 31. Un stemmo che ha corrono in coppa a tutto, sotto una croce fatte lampadine, tre mazze rosa, con una lista di lutto, cannello, cannellotto e sei lumina. Proprio azzercata la tomba di questo signore, c'è stata una tomba piccinella, abbandonata, senza manco un fior, per segno, solamente la crocella. In coppa a croce, appena si leggeva, esposito Gennaro nel turbino. Guardando la pena che mi faceva, stuporto, senza manco una lumina. Questa è la vita, in coppa a me pensava, che ha avuto tante e che non aveva niente. Sto povero marone si aspettava che pure all'atubun era un pozzento. Mentre fantasticavo sto pensiero, si era fatto già quasi mezzanotte, e i rumanetti chiusi, prigionieri, porti paura, annanzi che hanno lotto. Tutta una tratta che venga lontana, e due ombre avvicinarsi a parte mia, pensai, se ho fatto a me pare strano, sto chiusciando l'orba o è fantasia. Ate che fa il tassiero marchese, con tubo, cacaravello, e coppa strano. Chi l'ha appreso a esso, il brutto arnese, tutto fedendo e con una scopa a mano, e chi lo certamente è doggiorno, o morto poverino, o scopatore. In testo fatti, lo gioveco chiaro, sono morto, essere tirano a quest'ora. Poteva restare quasi a meno palmo, quando marchese si ferma gli botte, sa vota, e tomo, tomo, calmo, calmo, gli scettano a giunare. Giovanotto, Da voi vorrei saper qual vile carogna, con quale ardire, come avete osato di farvi seppellir, per mia vergogna, accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta, e sì, va rispettata, ma voi perdeste senso e la visura, la vostra salma andava si inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre non posso sopportare la vostra vicinanza puzzolente, fa dopo quindi che cerchiate un fosso, tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, io non mi avesse fatto questo tuor, mia moglie è stata affasta a fessare, io che potevo fare se ero morto. Se fosse viva, io faria con il dente, piazza casciulele che quattro osse, e proprio Bobbi, in questo momento, me ne trasessero indanata fosse. E cosa aspetti, oltre per aver creato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza, se io non fossi stato intitolato, avrei già dato piglio alla violenza. Fammi vedere, piglio a questa violenza. La verità, ma che? Io mi sono scucciata e ti senti, e si perde la pazienza, mi scordo che sono morto e sono bazzata. Ma chi ti credessero, non dico, che ha detto, dopo capire che siamo tutti uguali, morto sei tu, e morto sono pure io, ognuno con me nato e tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me, che ebbi i Natali illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali? Tu qua Natale, Pasqua e Epifania, ma tu vuoi mettere in capo, rinta sta cervella, che stai ancora malato di fantasia. O morto, sai che re? È una livella. Un re, un magistrato, un quarant'uomo, tra sé, in questo cancello ha fatto punto, che ha perso tutta cosa, la vita è pure un uomo. Tu, non te l'hai fatto ancora, questo cotto. Poi ciò sta massadì, non fuori stiva, supportami vicino, che ti importa. Sti paghiacciati, fanno sulle viva. Unissimo serie, appartenimmo a morto. Questa è una grandissima opera d'arte di Antonio De Curtis, Il principe napoletano, in arte, totò. Vi consiglio, per chi non l'avesse capita, perché non conosce il dialetto napoletano, di andarvela a cercare su Google. Googlate, e troverete, scrivete, a livella, io se c'ho un po' di tempo, prenderò la traduzione, non si dice traduzione, sì, insomma, vi prenderò la traduzione scritta in italiano, e ve la metterò nell'infobox. È una poesia molto bella, che però, se non detta in napoletano, non rende giustizia al testo stesso, ecco, io sono napoletana, ragà, vi dovete arrangiare, parlo napoletano, ovvrite, e voto pure io, faccio cubetto, do, eccedo nel mio dialetto, ma ne sono orgogliosa, non me ne vergogno, è che gli altri mi sfottano, che ci devo fare, non me ne fotto. Vi auguro, come ho detto prima, il più possibile, che questa ricorrenza vada via, con meno dolore, ecco, volevo salutare i due papà, delle mie due moderatrici, un abbraccio particolare, alle mie moderatrici stesse, a Marco, e alla sua cara sorellona, e un bacio a mia figlia, un bacio anche ai vostri cari, ai cari di tutta la setta, eh sì, stasera chiamiamo la setta, va? Ciao raga!